chiamo Eva e sono chiusa nel cesso. Stai cacando? Mi chiamo Eva e vi prego di risparmiarmi le battute sul nome. Battute del tipo porca Eva, puttana Eva. Anche perché se voglio essere porca o puttana, non devo certo chiederlo a voi. Allora se no su che minchia per davvero? Ho 30 anni. Vivo con mia madre e ho un fratello più piccolo di 6 anni. Mela. Lavoro in banca. Un lavoro rispettabile, sicuro. Che fai le rapine? Mio padre non lo vedo da 10 anni. Credo che sia sparito con degli amici. Almeno, questo è quello che ci è stato ufficialmente detto. E ingaccia. Altro non ci è dato sapere. Mia madre diventa collerica appena si apre l'argomento papà. Alive che meno no. Sto cagando. Che fede. E mi è presto a fare la doccia. Che bello culo. Ho uno specchietto in mano e lo interrogo sul mio aspetto. Ingesso. È mattina. Medito pure sul colore delle mie mutande blu. Bello spaccavire te. E medito che tutto intorno a me è una pena. È una pena abitare in questo condominio. È una pena sapere che il caffè è sul fuoco. È una pena sapere che il portiere dirà il solito buongiorno. Arrivederci. È una pena questa vita da prodotto in declino. Da signori qui tutto scontato. Né quello dell'ho infilato. Ma si può fare a meno delle certezze? Si può uscire da tutto questo e rientrarci quando se ne ha voglia. Stai piano in verde. Ho aperto la finestra. Che tu c'è in vedo. Prendo una boccata d'aria. Ah, io sto al primo piano. Che spacchi me ne fotte. Mi lavo la faccia. E ci dice, mi è piaciuto. Ho deciso che mi taglierò i capelli. Che non ti taglia la testa. Ho deciso che lo farò adesso. Sto tagliando le ciocche con rabbia. Sto tagliando senza sapere dove andrò a finire. Modo che stai facendo un altro bello sunetto. E ora fammi bello caffè. Mi chiamo Eva. Sena su e sono chiusa nel cesso. Eva, sudesaurito, raffinatissimissimo. Mi scaggia a scopolatura dai minghe.